San Giuseppe da Conte, prega per noi San Carrello protettore delle file dei supermercati, prega per noi San lievito da birra, prega per noi Santa spazzatura che ci permette di uscire la sera, prega per noi San congiunto protettore delle passeggiate, prega per noi Pregate tutti per noi Tutti, tutti Se ci sei, se andrà tutto bene, dacci un segnale Ce ne vedrete! Resto a casa 2, il ritorno Da ottobre, nelle vostre case Se continuate a fare le teste di c***o